Gli altri ci hanno avuto sparato Stanno sopra di qua amore Da questa parte Stanno a venire, stanno a venire Via, via Scappa No, eh vabbè, gli sparano dappertutto, raga Non possiamo fare un cazzo qua È il mio turno per guidare Attento, Vigri E porco Dio, porco Lo investito, lo investito a uno Niente Non è graccato, Vigri, ho finito a due Uno, uno ha ferrato Grandi, grandissimi Che mani andando, sì Grazie, grazie Sì, sono in arrivo Sì, non è